Gesù, capotta un po' pure pace in questa casa. Scerro e busci la mattina sera. Tagliati, un servizio buono. Ma quale? Ma questo è un regalo mio. Chi si erano da bisnonna? A bisnonna ci dese a nonna, a nonna ci dese a mamma, a mamma mi dese a mia e io ci dese a Giannina. Ah, perciò su dei tempi dei Garibatti. Vada. Ma carità, come il filo d'oro e le gilette stampate. No, signora, queste su da mini antichi, ne vedi? Ah sì, io ci riceva, figlia mia, pensici buono. Ma tu hai l'esempio mio, tuo marito, e sembra a piatti la state pure raffinuto. Ah, e allora gli è vizio di famiglia? Sì. Mamma, tanto felice perché ritorno da te. Ma non ne stai tu sta valigia? Come non ne stai chiedendo? Perché non l'hai sentita? Mamma, son tanto felice perché ritorno da te, cioè da me. Signora, invece di mettere pace stiamo sbambando fuoco. Sì, mettiamo pace. Sempre pace mettiamo, pace di qua, pace di là, andando qualche giorno e va a finire all'ospedale. Giannina, ma tu vuoi stare a tuo marito così come un bere di roccolo? Cara mia, l'amore è come il vino, se non è conservato bene, a lungo andare diventa acido. Senti, scusa mia, lascialo stare a tuo marito. Sì, ascolta tua cognata, lascialo stare a tuo marito, facci mangiare un figoto. Signora! Senti, Giannina, fai una cosa, ti ne vai a Giovanna e ti dici una posta di rosario, figlia, e poi prendi la tua decisione, Mamma, voglio un vecchio avvocato che c'è. Non ti preoccupare, che caccia la mamma tua che è meglio dell'avvocato. E va bene, andiamo a dire questa posta di rosario. Ma tanto io a decisioni già pigliai. E quale decisione pigliare? Qual è? Addio mia bella Napoli, mai più ti rivedrò. Tu ripensaci, figlio! Speriamo che il almeno si è calmato, Giovanna. Addio, addio mia bella, addio, che l'armata se ne va! Casa mio a cantare! E se non partissi anch'io, sarebbe una vita! Se ne vuole nella Vanoni, ora attaccavo Claudio Villa! Solo io non ci voglio stare più, o se ne vai o me ne vai io, basta! Ma lei diventaste pazzo, figlio! Sì, naso, che era stato essere cretina per tutta la vita, ora lasciami escere di pazzo per mezz'ora, va bene? Mamma mia, che brutto carattere che hai, figlio! Ma sei no, ma impossibile! Tu ieri avevi ragione che non ti sombotta! Ah sì? E te l'ha detto lei che non mi sombotta, No, ma si capisce! Usai come ti chiama? Usacci, l'Orlando Furioso! Pippino, non l'hanno su buono! Vedi che ti chiama Orlando Curioso! Curioso è mia! Sì, è mio Curioso! Ah, così, Orlando Curioso, così ti chiama! Ah sì? E io a io sai come chiamo? E come chiami? La bisbetica indomabile, dai! Cristina! Ah, guarda se ti chiamo, non ce la vado, Bernardino! No, io che ne frega stamattina, lo scemo sono molto proprio, Ma che brutto carattere che hai, ma di chi è scemo tuo frate? Ma che tuo figlio iemba con così gioia, no? Boh! Infantile! Boh, solo un po'! No! Cristina! Bernardino, cioè che... Ma c'è delle cose, ma che oggi non si mangia di sta casa? Bernardino, allora ne pigliamo un latte assieme! Un latte? Eh? Poi io vado piscina un'altra volta. E certo, tu ti addormisci sempre e ogni volta che te lo sbicchio vuoi fare colazione e non è possibile. Ancora presto, e su i 9 di mattina si segnala. Peppino! Oh! Che la fai tu, tieni grillo, perché sei mascolo e poi sei incazzato. E che significa questo? No, perché l'uomo quando è incazzato non ne sa vedere, monsignore. Intanto io qua faccio menzione. Bernardino, tu fai mezzanotte, la coda non c'è l'unica e chi tu si ferma? La coda? E certo. È vero, Aspettate, ciao coda. Ma che fai tu? È menzione, e a travagliare non ci vai, che fa? Ti licenziano? Ma sono stare.
Adesso stai, io sono il fratello maggiore e perciò lo posso fare, non mi a travagliare! Oh, bello che non ce la finisci, e come? Non ci vai a travagliare, va bene? Non ci vai né oggi, né domani, e manco dopo domani. Ma signori miei, ma come ci posso dire a travagliare con questa con una faccia tutta smenettiata? Come? Vedi i colleghi appena mi virono, o capiscono subito come pigliare per una coppa, capiste? Ma perché non chiedi per una coppa? Sai che ho fatto? Che lei usa la prevalenza del tempo! Bravo, quella usa! Sì, perché su come un uomo come mia, non posso essere così, non è che si può mettere con una femminetta di grida, no, anche perché poi, giustamente, l'uomo deve essere cavaliere. Ah, certo, invece se è, come dire, se è un commentatore allora può ammazzare a coppa. Anche va dicendo. Ti dico che uno come mia, la può toccare alle mani legate, perché chi ti smizza da visto, sa tocco, a rompo tutto. Cristina! Sì, aspetta, ti fermo io. Cristina! Cristina cara, prendi nota. Ho fatto l'inventario, bisogna comprare piatti, bicchieri e tazze. Tu senti, bisogna comprare. Certo, perché credo c'è un ricco che lascia dietro cavallo, capisci? Perché a furia di litigare... Fine le munizioni. Oh, non è che sei sempre da giocare, da mettere un domenzo, tu ti devi innestare, capisci? Oh, tu sei troppo nervoso, chi sapete, guardi che sono il fratello maggiore. Come si dice, tra moglie e marito non mettere il dito. Bravo, vedi, io lo so. Sentite, io tutte queste cose le faccio perché a scuola non ci perché era malato. Ho fatto capire, non ci sono problemi. Ho saggio solo che si fece menzione e ancora ne è congiurato. Ma come menzione? Io avevo un appuntamento all'11 comune. No, è 9:30 su. Ma tu mi stai parlando un giornale a me, dopo mi dici che sei no, a poi mi dici che è menzione, e è mezzanotte, ma chi è ca? Oh, stai cipolla, la tua. Oh, tanto chi stanno nel cipolla perché l'orologio da buonamma papà. E poi a ruote di che i cipolli succhietti che si fanno infornati, finisce l'orologio. Oh, tu non la mortificare, giocatore, ti senti? Che brutto carattere che c'hai! E proprio a mia figlia aveva a mattere, Ma cominciare, non ce l'ho. Peppino, calmati però, ora calma, altrimenti chiamo il 113, la polizia, capito? La polizia! Muta, che mi senti tutto palazzo, muta! Ma mi pare che c'è qualcuno alla porta, state... Che sei ieri, Margherita? La figlia si ricorda di ricciava chiari, stanca, e come vi senti stariare, si picchia ricordi? Ecco, io te l'avevo detto che non volevo vivere con le tue sorelle! Qua non siamo neanche liberi di litigare in santa pace! Buongiorno. Ma raccomando, non rispondete tutto in una volta, Buongiorno. I scecchi arraggiano tutto assieme. E vieni qua, Cristina, parliamo di cose serie, cacci sui rosi, mettaci lì la mamma, mi raccomando, c'è un po' di acqua. Ma scusa, Rasoro, io sai, che questa giornata siamo un po' nervosi. E mi viene a dire a mia, io passai a notte ospedali e aiunato a mezzo ciaffo. Sì, Gioia, ma tu a me non ce l'hai. Vedi qualche uno, non esci, vedi qualche faccia, sfantasia. Certo, ma tu sai che mi stai rifaccio io? Io faccio infermiera. Un'iniezione qua, un'iniezione là, a momenti vero più culi che faccio. Dacci oggi la nostra lite quotidiana. Perché dici a riastro stamattina sentiamo? Oh, cara cognata, allora tu origli dietro le porte. Origlio, ma sui voci si sentivano non si nasciata. Vabbè, allora parla con tuo frate, che ha un vizio da abbaiare sempre. Cognata, i filomeni di sta casa hanno buttato sempre causi, Ne cominciamo. Ma veramente a mia mi pare che io mi maritai in qua. Con questa marano, come fosse sto qua? Ehi, chi è? Vedi che chiama la polizia? Non c'è volta, sembra la polizia chiama. Io stai dicendo, se faccio qualcosa, mi riuscite che mi faccio il servizio, Bernardino, ma non sei un combinatura così, figlio? Ma non sei, non mi così, stai scenendo adesso. Giù qualcosa? Bernardino. Vai, i causi, Bernardino, i causi, bisogna buttare i causi o ci posso... Bernardino, stai a mettere i causi. I causi.
scusate causa. Chissà la colpa è la vostra. Perché prima, quando io a colazione mi bevevo vino, tutto questo non succedeva. Vedi, guardate che mi fate di vivere due latte, a un livello diventava un ricotta. Bernardino, meglio la ricotta, casegatura. Mamma mia, ma dice che sogno io! Calmate, calmate. Comunque... Oh, solo vuoi sapere perché ti sto acchiappando? Aspetta che tu faccia sapere un ricordo, da lì. Ma senti, cognata, ti posso dire una cosa? Tu sai qual è un segnale che a marito si sta cominciando a studiare? No. Quando ti dice a leggio ti sta facendo come a tomarci. Perché che ci volesse dire questo madre? Gli unenti, ma che una canzone all'uno fecimo un festival, fecimo. Ma non mi finio. Non ti preoccupare, che io non me ne vaio. Oggi mangio cubo. Tanto onore e piacere. Oh, Cristiana, ma farà settimana di mia, chissà. Daniele, ma chiarita, lei che si sta vedendo? Questi sono tutti i cambiali che io ho fermato, sì. Ce n'è da Banchi Roma, ce n'è da Unicredit, ce n'è da Montepaschi, da Banca Commerciale. E quasi quasi stai facendo un'ipoteca magari sopra la casa. L'ipoteca sta facendo? Sì. Aspetta un attimo. E spatti, ide che fa? Vuole i soldi dalla custodella perché si accattava un vestito di seta, lo capisci? Vabbè, non ti preoccupare, d'oggi in poi come una manura. Certo, solo questo ci mancasse. Ma poi io dico, cosa te ne fai tutti questi soldi? Almeno, non lo so, io casse carti, ai cavalli, a qualche cosa. I debiti su come la scappia, chiuda ratti, chiusa l'agga. Io non capisco, questo è scemo. Ma al momento giusto non è il riparto di intelligenza. Su sprazzi passeggeri. Va bene, non vi preoccupate, che la risolvo io la questione. La volete sapere una bella canzone? Mamma, sono tanto felice perché il tanto da te. Come nervosa. Facci una tazza di camomilla a tua cognata, per favore. Amore di mamma, non ti picchiare i colli. Figo tuo tesoro. Sì, c'è da fare un zicchetto di camomilla chissà, zicchetto. Comunque, io ho che ipoteca, chiusa sta casa, ora, ma la vinno! Tavinni, e gli altri li niniemo. Ah, solo, ognuno per sé, e Dio per tutti. Natali a chiuso, Ma che ma che sta dicendo? niente, tesoro, non ti preoccupare su cose che si dicono quando uno è nervoso. E ora quando io già si viene a casa, senti, ma te che fai? Faccio a fare la camomilla a Chita, per favore. Già fatto. Senti, ma io veramente ti volevo parlare di una cosa. È una cosa importante, ne parliamo dopo, che dici? Margherita, fatti una risata. Risponda uno che mi vuole maritare. Ah sì, bravo, e che stai a dire? Sono contenta. Va bene. Dai, che fai? Vattene a fare la camomilla che poi più tardi ne parliamo, va bene? Ma non ci pensare più, ma fatti una risata. Ne facciamo una risata, Margherita, non ci stai capendo niente. Acá c'è Peppino che si vuole sbattere, Cristina che si vuole maritare, a casa che si vuole vendere. E io non ne vengo a stare. E poi dice sempre a Giannina che dice che vuole vendere ospizio a mia. Ma non ti preoccupare, Bernardino, ospizio ci vanno io e suo maggio. Ma io non dice, Peppino disse che ci vendi l'imboteca da casa, l'imboteca. Ma quali? Non ci pensare, sì, quando io ci chiesto di fare l'ipoteca. Vabbè, tu sei brava, ma io all'ospizio non ci voglio E non ci vai, Bernardino, non farà così, non ci vai, perché ricordati, Bernardino, tra il dire e il fare c'è di mezzo il mare. Ma io non so Natale! E poi tu non ti preoccupare, perché tu sai cacca, a mia tia Cristina ci pensa, c'è qualcuno che ci pensa. E che ci pensa? Ah mamma no! La mamma è morta. Sì, ma ci sono certi morti che non morono mai, Bernardino. Perché così sono fantasmi? Non mi fai scappare. Fantasmi! Bernardino, ma tu ci pensi? Io ho 50 anni. Auguri. No, che c'entra? Che è un mio compleanno? Io lo so. Io ho 50 anni, ma mamma, quando mossi, aveva 25 anni, ma mi dimostrava che ti posso dire 18, 20. No, io sono detto cara mia, perché a me la gente mi dice
tu sei danni, ma hai un cervello rimbicciato di 6 anni. No, che c'entra? Mamma è un'altra cosa è, ora mamma si venisse qua, io ma potessi mettere sopra le nocchia e ma potessi vizzigliare come una figlia. Ah, mamma. E certo, perché io sono anziana e ancora è giovane, perché i motti non crescono più. Capisci? Aspetta, che io mi stai confondendo perché io hai un po' di intelligenza, ma tu stai facendo una discussione che mi pare che c'è un camburucchio. No, Bernardino, Ida parla con mia sempre, capisci? Mi vieni a trovare. O telefono? No, quale telefono? Ascoltami a mia, è qualcuno che ti fa un scherzo. Ma quale scherzo? Vieni Ida personalmente. Sì, vieni mia. Di mia allora perché a me mai. Ora, non è che fare un geloso tu, Io sono più anni, sono mia preferita. Quando nasci aveva 15 anni. Tu nascisti di 15 anni? Capisti? Ah, mamma quando mi ebbe aveva 15 anni e mi teneva come un bambolotto. A mia come mi teneva? Come ti teneva come a Cicciobello. Da cui ero più nichi. Fatto sta che a voi altri non vi toccava manco cognito e a mia mi stramazzava rivastonati. Ma un po' troppo bene. Cosa capisci? Certo, perché io era prima, era preferita, io mi aveva toccare buono, infatti mi insegnava a fare tutti i servizi, a scovare i pavimenti, a lavare i robe, tutto cose. Oh papà certe volte si sediava, diceva ma lasciala stare sta carosa, no vire, io diceva no, io ci a insegnare buona educazione perché si trova per quando si fa ranne. E allora io che sogno ranne, su questa macchina mi lascio coppa mia. Ma che c'entra? Chi è in fantasma? No. Ida mi parla personalmente, vieni mia, tutte notti, capisci? E mi dici Margherita, fa chisso, Margherita, ma raccomanda chisso, ma Margherita, non fare scandale a Benettino. E che c'è di scandare? Se io faccio tutto chillo che dice a mamma. Perché? A mamma e a mamma. Ah, mamma. Certo. Hai ragione Margherita. Dammi dove metti questi cose. Ah, i casi, certo. certo. Non capivo perché si andava fritto in ginocchia. I casi. Sì. Niente, dice l'altro. Ora io mi nuoio, prima mi ho preso da bagna. Mi peppino, come frate da cuore. Lascialo stare, che è il muso e poi ti maltratta. No, non mi maltratta niente, io mi vuole bene a mia. La verità è che io si scanda a stare solo. E non lì perché papà sonazza. Ma io peppino. Da solo io mi stanno a fare un po' questo, va bene? E allora ma te che fai botta di chiari, di chiume, giri a riposare, mi stendo la mia stanza? E tu vuoi cuccare la nostra stanza, c'è Giannina a questo mazzo, e chi da sta piangendo su conoscimento? Ma io dico, ma non poteva piangere la sua camera? E che fanno c'è suo marito? Basta, va, capì, guarda, mi metto un po' cuccando al divano, vicino alla mamma, così mi riposo, avanti. E tu stai tranquilla, che io un po' di chiari, brava, non mi faccio, vengo muta, va bene, avanti. E senta solo, poi con giù risposto, non ci pensare più, io a questo io rischio per schizzare. Ma no, invece parlavano, vieni qua, parlavano, che fa, non ti fidi di tesoro? Sì, ma che fai? E vieni qua, parla, ma che fu? Si deve fare la risata solo. Allora, chi è? Senti, giù, si vuole maritare con mia, no, come dissi, e si chiama Pasquale Cimella. Ah, Pasquale. Ma non ci pensare, solo, facciamo una risata, dai. Sì, che abbiamo fatto la risata, dico, ma tu rissi giù personalmente? No. Ti scrisse una liccia? No. Ti butta una serenata? Guarda, mi feci un discorso allusivo e mi disse io sogno solo e trovassi una cosa di buona famiglia, con buona salute, con un po' di corretto, con un po' di doti. Senti, fatti una risata, Margherita, e missi magari, io ancora mi sento, devini mi scuri sangue giovani. Sangue giovani? E che fa chi su? Gli è pensionato. Ma ora fatti un'altra bella risata, Margherita. Passava anche rosso, e carine aveva asciutta lasciata, e tu, ma cattavo un mazzo di violetti, e mi rialavo. Cose da dire la ma mi stai facendo una panzata di risate. Ma senti, ma tu picchisto proprio qualche cosa?
Margherita, la verità non saggio. Ma dico ti è sbato qua. Margherita, la verità non saggio. Ma è attraente. Non saggio. Vabbè, Ah, vai a solo, io che a metà ti faccio mio marito. no, ancora c'è nel tempo, si carusa. Cristina Gioia, chi si su decisioni che sanno a pigliare correndo. E poi magari la mamma fosse contenta. Ma cara mamma, Certo. tu li sento sonno io Ma certo. Vero? Ma che sfazzo? Che giù va a cercare una cosa che io non ci posso dare? E che va cercando sto lazzarone? Un amico. Ma chi era Un amico. A Dodi, Margherita. Ah, A Dodi, e io non ho manco un soldo di picchiare sta Dodi. Senti, facciamo una bella risata e non ne vadiamo più. Facciamo una risata e si fece una bella chianciuta. Ah mamma, io volessi aiutare a tutti, ma come faccio? Come faccio? Ma la riposo, va. Margherita! Mamma, venisti? Io sogno capo. Ma mamma, mi pare un po' angustiata, che è successo? Margherita, tu mi stai dando una collera. La collera che hai fatto, mamma, che hai fatto? Puoi raccomandare prima di morire? E come raccomandasti a Pippino, a Cristina e a Bernardo? E non ti raccomandai magari di maritariti? Usaccio, mamma, tu sai, io ero zita con Armandino Pastore, ma poi tu mi dicisti che prima di maritarmi aveva aspettare che si maritava Bernardo. Ma perché Bernardo è malato? Non poteva essere rilassato solo e senza una guida. Usaccio, mamma, usaccio, ma tu vuoi che su piglia? E così passarono l'anni, il pastore se neo e io arrestai zitella. Poi accattai sta casa, feci un mutuo e come mi dicesti tu, gente stai a Pippino, perché Pippino sapeva maritare. Ora però Pippino sa vuole venire a casa e noi oggi non ne a stare, come faccio? Che hai a fare io Ma ora? perché? Non sai chi duca a fare? Tu sei figlio che hai voluto sempre più bene. Ma sì, ma caracchioranno, Margherita. Tu hai il dovere di sacrificare. Tu a essere amarci dei tuoi frati. Margherita, so di come si misa. Ah, male, mamma, come sogno misa, io campo tutta la famiglia come stipendio, capo. E stanno a pagare i debiti di Peppino. E quanto sono? 5 milioni. E come faccio? Fai un quinto sullo stipendio, vai in danno usuraio. L'usuraio, ma che si pazza? Oh, vada come pari, a non cadere un colino. No, mamma, ma scusare. E tu parli con rispetto, capisti? Grandissima scostumata. No, mamma, non desiderare. Usaccio che tu c'hai 50 anni, mentre che io che divento maggiore stai a 25. Però ricordatelo sempre, a mamma è sempre a mamma. Sì, mamma, usaccio. Ricordati magari di Cristinella, San Maritari. Avevi bisogno di una piccola doti e tu ce la fai. Usaccio, mamma, ma come faccio? Un piglio, come faccio? Margherituccia mia. Fai di educatirissi e non discuti. Ricordati che io sogno che da casa dormisceva sui primi anni e ti cantava ninna nanna. Ma veramente io chi sono un moruotto, mamma? Sì, è che c'hai la testa leggia. Ora mi dai a te. Da raccomando a Pippi, da raccomando a Cristina, da raccomando a Bernardo, a Bernardo.
ce ne andiamo. Non ce ne andiamo! Ma che fu? Che è successo? Che fa? Stavi dormendo? No, mi stava facendo una ballata. E che ne sappiamo noi che in questa casa si usa dormire spaparanzate nei poltrone? E ogni tanto mi spaparanzo magari io. E via, vado qua! E basta! E Pronto? Chi? Di spirito? Dici che non ne abbiamo spirito, ma. No. Ah, buonasera. Sbagliavo. E certo, di spirito chi è cognome e spirito è costume sciuso. Comunque, la prossima telefonata, cu chiama, non c'è per nulla, sta per mia, va bene? Io stai da me stanza. Ci siamo tutte morte, siamo. Oh, Peppe, non di sera, non me la Da me stanza mi No, ci vai, ti faccio Con compagnia. via, ma perché mi Peppino, non c'è bisogno, io sono stare buono. Tieni il pulso, dove ci vai? Hai visto, mamma? Mi vede con la valigia in mano e non ci passa manco un po' testa. Devi chiedere collera, Giannina, il tuo martirio è finito. Dici a tuo frate che facesse conto che sua moglie è morta. Ah, sa considerare, vedi tu? Fai i conto, figlia mia, che si tagliettono. Ma senti Giannina, verità, ma io Rico non ci può parlare un poco con tuo marito e cercate di fare pace, non può essere? Ma non ci intendiamo, io parlo inglese e lui parla giapponese. Ancora devo conoscere. Avanti, marcia. E comandante, andiamo a fare a battaglia per forza? Margherita, mie figlie in trincea da un momento che si maritavo. Io veramente feriti visto solamente il soprafaccio dei miei frati. Senti, non ne conosciamo più gli ammonini. Avanti, marcia. Oh, mamma, io vi volessi aiutare, ma mi si stanno intorciuriando, voredda. Sì, ora ne mettiamo a parlare che motti. Papà. Come tocca? Ma che mi fa dire? Ammonini di Giannina, se no non saccio chi lo capazzo. Senta, comandante, non potevo fare un poco di pace, eh? No, voglio fare la guerra. Va bene. Visto che volete fare a guerra e non volete mettere pace, facciamo una cosa, paccamora vinnita, poi quando ne calmiamo tutti pari e ne insegniamo a parlare in italiano, cerchiamo di fare pace a sti marito e moglie, va bene Giannina? Io sono morta! Dicelo tu a tua frate che io sono morta! E piano, che a presse morte si va, piano si va. Ma chi è? Mi sta riendo? Margherita! Chi fu? Baciami, mi resi una rosa! Mi resi una rosa? Sì, aspetta che c'è questa mucchia a penseroccoli! Ma perché non te ne in mano, scusa? Sì, ma che stai dicendo? Io mi rimango sono stata con una rosa in mano, Ancora? Caccaie! Ah! Rosa rossa, ma che vuol dire? Rosa, passione ardente! Vero? Che ridere! Rosa rossa, passione ardente! Una panzata di risate, non ti preoccupare che ora sistemiamo tutto così, Cristina! Vado io! Ma perché? Ti disse che veneva? Sì, Pasquale Cimento, può essere che gli ma domandavo che piano stavo di casa! Ho capito, ma non E allora se mi stai? Ma come mi viene sempre? Non c'è di scapi. Ma mi state combinando tutto voi? Volevo sapere quella che suonava. Noddo, cavagliessere! Veramente sarà che c'è un cristiano buttante. Perché? E noi vedi che c'è il bello mazzo di sciuri in mano, Margherita. E Bernardino, a sto orario ci sono i cartoni animati in televisore, perché non ti fai vedere? Saggio, c'è chi lo suggicare di chi là. Ma viene quel chiro, no? No, non do è venuto. Vabbè, allora io aspetto a Cristina. Non insistere! Marci mia! Non la vedo, Ma ma chi chi è? è? Ma chi Senti, c'è? Margherita, ma dici tu? Ma chi è? Io ho un fondanello! Fontanelli? Fondaneri? Prego, idraulico specializzato. Un Buongiorno. fondaneri. Tu! Ma dove stai andando? Ma chi sei a tua casa? Senti, ma Signora, ma non c'è avete il lavandino induppato? Io vengo a controllare, mi mettete a discussione, ancora parati, che fai? Assaiamo! a me hanno parlato. Senta lei, scusi, come si chiama? Agostino, signora, per servire. Agostino, bello nome. Sarà il diminutivo di agosto. Ma noi cercavamo tutto cose stupate, qua chiamavo, come è? Scusate, ma chi sarà nella famiglia di Accarino? E allora qua, a ricevere una chiamata per venire qua. Ma non può essere, a essere qualche scherzo, no? Ci penso.
Parlate con me che sono maggiore. Signor Maggiore, com'è? Ora, da uomo a uomo. Da uomo a uomo. Voi siete stagnino o siete laccio? Ma che sta dicendo? Signor Maggiore, signor Maggiore, io ero sotto le armi, ero in fureria, ero uomo di fiducia. Allora non siete laccio. Madonna, ma non girate conto, non girate conto. E senta, lei sicuramente tutto quello che lei dice, però noi oggi qua cose indubbate non ne abbiamo, va bene? Oh. E allora può essere che mi fecino qualche scherzo. E giurissimo, Ma chi sta dicendo, signore, chi sta dicendo? Io una chiamata ricevi, era pure una voce di donna. Ah sì, ma qua non l'ha Ma chiamato magari i film lui. li Allora, fanno facciamo scherzi. dire una cosa, signor Maggiore. In sta casa, c'hanno a chiesti di spirito. Oh, No, già non finisci. si scandali. Respiri. Ma cose dei pazzi. Salutare, dai. Bernardino. Così arriva. Ma aspetta, non ti dire quello sta bene, aspetta. Poi. Pippino, telefono, Pippino. Sì. Pronto? Gioia, tesoro mio. Tesoro mio. Ma allora che ragione sono moglie? Ora sta. Sì, bene. Ma moglie dici io? Senti, se pensa che io ti faccia l'ultima, tu puoi scordare, hai legato moglie, se ne vai e poi torna come fa sempre, eh? Sì, Gioia, dici io, non ti preoccupare. Lo sai, io l'unica soluzione chi sei, che possiamo fare? Sì, Gioia, sei io mia moglie. E poi qui c'è mia sorella Margherita che ti accoglierà a braccia aperte. Ma poi? Sì. Bene, ti aspetto. Ciao, bene, ciao. No, ma io me ne stai No, Margherita, Margherita, ti serve, tu mi aiutare, fallo per l'anima da mamma, per favore. senti, Peppino, io per l'anima da mamma mi feci quinto sopra stipendio e ti sta levando tutti i debiti, Ma se tu pensi che io ti reggo il moccolo con una pezza di nobile donna, tu puoi levare la testa, Ecco. Ma l'anima innocente. Non c'è e ti telefona che sei maritato, non c'è. Ma è una pizzerita, mi si dice. Una minorenne, ma vedi che passa in guaio. Margherita, io voglio passare. Ma Ah, tanti sì? anni fa, sì, assai. E allora che faceste? Cosa ammuccione? No, Margherita, io ho una figlia. Ah? Sì signora, io ho una figlia. E qui è la macchia? Qui è, morsi 5 anni fa. E non mi dice niente. Condoglianze. Quando sogno disgraziato, guarda, quando sogno disgraziato. Margherita, chi del sangue conosce il sangue? E sangue, come sangue, capisci? Io a te o sangue tu facessi nascere do naso a furiare i mustaccioni. Ma una carusa di 16 anni, senza nuccio, non se ne visse a chi. E che ne saccio io? Chi da macchia giustamente prima di morire ci disse vai da tuo padre. Ah, ce ne stai sentendo manca, ne giocano a sé. Ma tu ora non capisci perché io sogno tutto imbrogliato. Io per anni ho dovuto mantenere sia la figlia che la madre, capisci? Oh signor Zubello, ora a mantenere a mia perché io stai svenendo. E sta il buon assettato che ora arriva a buco. Ah, perché finora che ha sparato. La carusa viene qua. Ciao. No, Mi no, stai- aiutami, Margherita, aiutami. Ma io che posso fare per sta carusa? Tu mi puoi aiutare, lo sai che c'è mia moglie, ma tu mi puoi aiutare. E che posso fare, uomo, Peppino? Ma come faccio? Come faccio? Io lo so come te devi dire. E come fai? Senti una cosa, io veramente la carusa ci hai parato. E abbiamo pensato una cosa, che tu mi puoi aiutare. Io ti venissi qua come cameriera, sia di giorno che di notte. Tu l'assumi. E a questo abbiamo sempre in genere a cuore, che dici? Bravo, Peppino, ma perché non assume tu? Margherita, adesso poi io ti dissi, la carusa poi è tale qua la mamma, precisa, 2 gocce d'acqua. Tale qua la mamma. Precisa, tale qua la mamma, così è bella. E cioè, tu pensi che mia moglie appena vera così bella la faccia salire. Ma subito a mia aiuto, Margherita, tu solo mi puoi aiutare. E come faccio? Tu lo sapevi già prima come va a fare, giusto? Cioè, non ho parato, io dicevo, come faccio? E come faccio a dire ce l'ho a Margherita? Ma ora che tu rissi lo vai in piso con sto. Certo, poi metti sta mia, io come faccio? Chi stai chiedendo? No, io non ci posso Ce la fare, vuoi, mi stai ce la vuoi? sentendo male, no, niente.
Vado io! Ma non ne stai io? Ma che ti metti sta rosa? Non devi capire, Perché non è buona, ma levo? Ma scusa, ma se non è io che compassa ci fai? Come non è idui? È un certo Pasquale Cimelo. Idui! Ma che emozione! Ma mi fatto gol! Margherita, parici tu! Dici che io non ci sogno! Ma come? Idui, signore! Ma qui è questo? Ah, niente, vi più noi ne qua fate una rasata. Chi su è uno che si chiama Pasquale Cimella e si vuole maritare con Cristina. Ah sì! Ora non ci va. Io faccio il sasso che sono venuto subito, prego! Signor Pasquale, ma la prego, si accomodi! E che saccio? E permesso? Certo, prego, si accomodi! Scusate se sono stato tardivo ad entrare, ma ero un poco svergognato. Insomma, vergognoso. Si scandava, va. Ah certo, questo è sicuro! Però Margherita, fammi una cosa, farci tu qui con il signore, perché io sempre a camera la testa non lei andiamo in champagne. Don Pasquale mi permette, io non ho il champagne. Ma resta qua, prego, si accomodi. A scusare i miei frati, sa, ma non sta tanto bene. Ah, capisco. Chiesto se non sbaglio io frati scemo, vero? Cosa state dicendo? Scusate, forse ho commesso una piccola graffa. Ma che resta storia dritta? Settavano. Grazie. E permette che mi presenti, io sono... Pasquale Cimella. Oh, vedo che già sapete il mio onomastico. Sì. Si vede che la signorina Cristina vi ha sbrovignato tutto di me. A proposito, me la vorresti chiamare? Sì, subito. Cristina. Che sbadata, muscudai che Cristina a pannescere ricussa non c'è. E vabbè. E comunque, preparatevi ad assecutarmi. Vai a secutare? E certamente, dopo che aver detto che tu che vai a dire... Intanto accomodate, che recita a me, lo grazie, ma da te recita a grazie. me, Tagliatemi un po'. Come vi apparo? No, non è che mi da fare ora un complimento così per educazione, ma da dire che tu che pensate veramente. I vostri ritiro così ammucciati non mi piacciono. A me mi piace la medicina, il vostro pensiero, la verità, i monsigari non mi piacciono. Quindi tagliatemi buono e mi dicete che tu che pensate. Tagliate, io... No, aspettate, taglio un po' sorso e così mi tagliate da testa fino ai peri. Non c'è bisogno. No, che non c'è bisogno, ma da squarciare da testa fino ai peri. La verità? La verità, certo, sembra la verità. Avete un poco i peri a parte. I peri a papera i peri a papera, a mia, quando con te mi sono sentito Don Pasqualino di sette bellezze. Sì, vero, ma la verità siete in simpaticoni, sì. Eh sì, no, perché io non so come dicete, non contesto mai. No. Io quando coincido, mo piglio, va ringrazio e me ne vai. Bravo. Io ora recitemi sempre a verità. Sempre. Che presentamento hai? E che ne saccio io? Io che posso dire un mio presentimento? Non è che... No, ma che capivo? No, il presentimento nel senso come mi appresento. Beh, è volgare, è elegante. La verità? La verità, senza pila nella lingua, così popole. Siete un poco rustico. Rustico a me! Quando con te mi sono sentito Don Pasqualino, oh cavaliere! Sì, vero! Non ci aveva fatto caso che voi avete magari la manicura in te mano, avete. Ah, vedo che ve ne siete accorta. No, perché io non contesto mai, eh? No, Mi vero, so come mi recite, sì. io vi dico grazie, io mi piglio e me ne vado. Bravo. E ora voglio sapere il vostro pensiero. Come partito, che ve ne pare?
No, tagliati, io di politica non ne capisco. Io una volta ci rugno, un voto a chi, un voto all'altro, così siamo tutti contenti. Non mi sono spiegato bene. Un partito di uomo me medesimo, matrimoniale. Ah! E saggio, io è la prima volta che ti stai virendo, non è che posso dire. Brava, così mi piace una gente, che bella e brutta, la verità, andà pronta faccia, pa! Oh. E un carattere come il sopra. La verità, La verità, 18 carati, la verità. siete un poco superbo. Guarda, superbo a mia superbo, che hanno quattere. Mi sono sentito fratello San Francesco per l'umiliazione che hai. Umiliazione! Cacetto, perché sono un tipo umile, un pezzo da pane. Ma tagliate che guaio che stai passando con chi? La verità è che ti staranno fastidio? No, ma chi ti pensava? No, perché io ci stai un attimo. Vediamo no. No, Io mi sono chiuso. Scusate, va bene, è stata una piccola graffa. Peccato, detto Caruso da così, a natura ficisce. Verità. Non stai capendo niente, c'è Cristina che ha mucciata nella porta. Sta tagliando con tu. Cristina, la signorina Cristina è presente, è in casa. Sono troppo sbadata. Niantura mi scudai che aveva nasciuto, ora mi scudai che era rientrata. A me mi parlano di famiglia tutte sceme. Sentite, Sì. come mi parete un po' più meglio. Io precisamente sono il maggiore. Ah, piacere. Fratello maggiore. Sì, Ma sì, volete parlare con Cristina? certamente. Ci penso io, non c'è problema. Se non si fosse... Cristina! Esci dalla porta che accanto c'è uno che ti cerca! Scusate tanto, ma io ero uscita. Già esiste la finestra, vero solo? Via, non la umiliamo in questo modo. Poi io sono un uomo di mondo, capisco tutto. Ah, e cata caputo. Capisci? Adesso io ero gabinetto. Ero un gabinetto! E che fai un gabinetto io? Ma facciamo, scherziamo! Ma sono una marziana, non aveva bisogno di un gabinetto! Diceva che va, che ti stavi facendo a doccia, ti stavi lavando! Sì, mi faceva a doccia! Ad ogni modo, il motivo della presenza qui in questa casa è perché io ho l'onore, il piacere di chiedere la mano alla qui presente signorina Cristina. Ma Cristina è d'accordo? Ne facesse parlare, per favore. Ma su di sì d'accordo, ma sono? Ma che messaggio io? E chi lei sapere io? Ma che messaggio? Facete auci! Senta, egregio signore, come vede qui in questo momento, così, su due piedi, non vi potevo dare risposta. Io intanto mi ritiro nelle mie stanze. Dico, per forza scemo a parlare, ma sentite voi che ne pensate? Io che ne posso pensare? Che dissi mio frate? Così su due piedi non ci può dare la risposta. Ora io, magari che mi sfuzzassi e mi avviassi a quattro piedi, è sempre lo stesso come a mio frate, non ci posso dare risposta. Capito? No, sentite, non vi preoccupate perché io più tardi parlo con mamma. Ah, mamma? Ma non è morta la mamma? No, è che se sono cose mene, potete capire. Voi potete capire che io ho 50 anni e la mamma ne aveva 25? Bravo. Ma c'è pazzo stai nisce? Sentite, parlo con voi, che mi pare meglio un cazzo. Certo, però, senta. Parlando con Cristina, ma ho parlato del frate scemo. Ma ho parlato da solo! No, siamo tutti questi sul fatto che la mamma quando crescevo l'intelligenza la sapeva solo per me. Scusate, ma chi
state murmuriando? Pippino, comunque non vi preoccupate che stanotte io Chi è mamma? Ah, tu sì? Non vi preoccupate, lo fanno più serio per farmi scandare mia. Uno che mi muoio, sì. La testa che non funziona. Non ci volevo io. Non bene. Ah, ma che è? Caruso non vieni più io? No, non bene, cuore, non bene, ma è più. Ho capito, sono chi? A scompare, ma che mi scomparito. Ma chi vuoi, chissà? Scusate, se deve seguire queste cose della famiglia. Le robe che vuole fare ormai sono di famiglia. Certo. Sì, certo, io ora picchia tutta la mia famiglia e io a me sono lasciata a pettia, sì, certo. E poi picchia mio fratello Bernardino, io chiudo all'ospizio. All'ospizio mia. Io stare con la chiavetta. Oh! Dove visti? Non c'è per il chiuca! Non ci deve venire più! Basta. Signor Pasquale, scusi se ho sbottato, ma chi è mia moglie che mi fa tirare i nervi? Mi fa mangiare un figo dalla mattina alla sera! Bravo, questo figo che è mio non mi piace. C'è dire che ha preparato altre cose. Un figo. Siccome a questo punto io sogno come il cavolfiore a merenda, io chiedo che vuol dire purisse. Ora rimandiamo tutto ai posteri, l'ardua sentenza. Ma chi state dicendo? Che vuole dire? No, e perché in dopo a te mi sanno sentire Don Pasquale o professore. Non vi disturbate, lasciate conosco, tanto ormai è vero sogno di famiglia. Gentilissimo professore. Pazzo stai dicendo. Stai dicendo pazzo, stai dicendo. Ma insomma, chissà chi è Capone, Niente, solo da canzone. Certo, perché si è messo in testa Capò la casa tutta per sé. Quali fossero queste canzoni, Quale fossero? Chi le canta sempre mia moglie, quale fossero? Chiedi non sono canzoni. Le canzoni sono chiedi napoletane do zappatura. Frate, io sono frate e non me può cacciare. Dire che la canzone dice un pace, un sogno pace non mi può cacciare. Va bene, ma un paccio, frate fanno parte della famiglia. Senti, Bernardino, ma perché non ti ne vai che c'erano i cartoni animati da bannare? No, non mi interessa i cartoni animati che stai qua a tagliare, io saccio che a tagliare mi interessa. Ma chi ti stiamo morendo? No, mi morivo niente che mi capisci che stai parlando, io qui io. Ah, a posto, bella conversazione. Basta, state muto che noi facciamo a parlare di cose serie, va bene? Avanti. Ma insomma, chi vuole chissà, va? Dice che si rivolge all'avvocato. Sì. All'avvocato! E io ti sono richiesto poco letto e ci richiesto, signor avvocato! Avvocato, tacite, non mi affrontate! Ci richiesto, signor avvocato, io avevo 2 anni, dico 2 anni, 2! Che non scrivi una lettera in sta casa! Quando posso dare? 2 anni che soffri bene dell'inverno e finalmente quando se n'è andata per me è stato un felicissimo giorno. No, ha sbagliato, felicissima sera. Ma vedi che non è tanto Ida, è Somaci. Ammugliata andosciando lì. Ma che mi pare? L'altro giorno, quando uscì da sutta. Di sopra la carrozza. Senti, Bernardino, da stare muto, capisci? Quando io uscì da sutta, visti Ida che stava chiamando, perché c'aveva inghiri di idee, tutte strane, a testa di sua figlia. E poi io dico, io sono sempre stato un lavoratore, onesto lavoratore, non ci hai fatto mancare mai niente. Ma che cosa vogliono di me? E questo ti fa onore. Bravo, a due occhi e baci mi stimmare. Ma come puoi essere? A scuola non ti ha insegnato mai niente, ma un zappaturo sa tutto a memoria. Niente, Margherita, io ho deciso, la voglio più. Niente, io mi lascio, la voglio più, se non chiede di sta casa. Ma sono bene caida, questo bello che Robinelli reso maci, e virno sta situazione, che compassa ci facciamo che gente, che possono dirci chi è questa persona dentro questa casa? Che sogno a dicilla a tutta sta gente, che sogno tuo parente e non me può cacciare. Bernardino, frate, Bernardino! Un frate, sogno un frate e non me può cacciare. Bernardino, guarda a sto orario, c'è un secchino d'oro, ci sono più belle canzoni che ti piacciono, perché non ti vai a dire? Io so per babi, a me mi piace solo un zappatore.
Ah, ci si fissavo con zappatori, ah! Io sogno frate, e o frate, non se può cacciare, sa! Mamma, per carità, facci puzzicare la lingua, così non parla più e non sento più. Chi sei Ida? No, Nendi, io non Ma io poi, Diciamo, ora mi ci ora mi ci. E se mia moglie non è tutte le scale, no, non ce l'ha. Cristina! Io? Sì. Rapapotta. Sì, la papotta. No, chi c'entra? Poi ne parliamo, dico paccamora rapapotta. Tutti ciunghi in sta casa. E chiamata mia da cucina per tirare la botta. Sei morte. E miei Ida. Madonna! Ida. Ma che hai montati su uscito per la mangi! Oh, finiteci là, questo vostro che io mi scando più da che poi non ci credo io, i sciamoni ti credono a queste cose. Fuori c'è una! Non ci posso credere! Sasi! Madonna! Buongiorno. Ciao, bene. Oh mamma! Sì, no, a mamma! Ma poi è ora, ma c'è solo che so ci mancava. Bernardino, fratello, spingete. Sappi che io non sono d'accordo. Mamma, casa mia è questa e io devo stare qua! Peppino, oh Peppino, io ti perdono tutto, non ti lascio mai più! Casa mia è questa, io devo stare sempre con te! Ma come faccio? Buongiorno, permesso? Buongiorno, prego. Avevate che belli ciuri che vi buttai stamattina. Questi a Pizzavera erano stato vasate lo sole. Sentiamo. Bellissimi. Vieni qua per te. Allora, da mettere qua davanti, ci levi chi di sicchi e ci metti chi di frischi, va bene? La servo subito, signoruzza. E metterci i buoni, Certo. Ecco fatto. Ma chi sta tagliando? Davvero era una bella carusa. Però sempre con rispetto, perché stiamo parlando di una motta, Usaccio. È brutto perdere una figlia, vero? No, chissà mamma è! Mi dite che mala compassa. Certo, la vista così carusa. Perché la mamma mosse che aveva 25 anni. Che cosa siamo sulla faccia della terra? Effettivamente, da sette. Passetto. Io, signoruzza, come stere che faccio, sento sempre parlare di motte, di cuscina, di ghirlande. Va bene, ma non è che ci sono solo i funerali, scusa, ci sono magari i cresimi, comunioni, vatti, compleanni. Ma io ho già 40 anni. Ah, bravo, 100 anni di salute. Io ho cambiato già 25 anni che ho stato sua mamma. E se può morire magari a questa età, no? No, mi pare difficile. Signoruzza, quale è difficile? Potesse scoppiare una guerra, poi potessero chiamare i fronti e chi a morire su te bumme. Ma che vai pensando? Non ne scoppiano più in guerra, non ci pensare. Chissà è vero, avete ragione. Non sape, mi potesse trovare a centro un attentato mafioso, mi potesse arrivare una scopettata da fronte e chi a morire già morto ammazzato. Ma no, chissà su cose che non succedono, non pensare a queste cose. Sape, io volevo fare un viaggio con l'aereo, ma poi se l'aereo casca e a me non mi trovano più. Signoruzza, che cosa siamo sulla faccia della terra?
Ma voi ci pensate? E senti, per più stai pensando tutto che fare che hai, tu sei tutte queste idee strane che hai. Sape, basta una cozzola nica nica. Ti può picchiare un tifo, un colera. Ma che cosa siamo sulla faccia della terra? Ma ci pensate? Ma non ci pensare tu, ma poi per forza cozzole da mangiare, non ti mangiare cozzole, mangiate un'altra cosa, figlio. Ma chi sia mestere cafazzo? Vite, mi messo magari di becchino ormai. Perché mi sta pigliando un poco di esaurimento nervoso. Devi a sapere che io non mi taglio più manco telegiornale, perché con tutte queste brutte notizie non è che si chiama più telegiornale, sa chiamare telemortuario. Ma tu a pensare così belli, non è che... Ragioni, domani ci porti il garofano. No, ci apputtare, ma apputtare il rose. Ma i rose costano care. I garofani sono di stagione e costano magari più picca, no? Usaccio che rose costano care, però a mamma ci piacciono i rosi, io ci metto già davanti, Ida i ciaura e s'arricria. Ma perché? Lei pensa che i motte sentono un ciauro? No, chi c'entra? Su cose che si dicono, allora perché ci abbiamo lumini che virano a luce? No. Secondo me i motte non vedono e non sentono niente. Ma perché sanno che a motte fosse una cosa bella, no? No, non sono d'accordo. I motti virano, sentono e capiscono tutto cose. Ma allora, secondo lei, se io fosse morto, giusto? E sentisse un ciauro di pasta a cafasola e non mi potesse mangiare, non mi chiappasse le nerve, lei stessa, va? Serafino, Serafino, chi sei a casa? Giasi, Serafino. Querida, chi mi ha accattato? Che mi ha pagato? Sì, si chiama Serafino, ho pagato. Ciao, Serafino, ciao. Oh, chi si c'ha cucinato tutti i giorni? Chi solo ci mangiava? Chi so, non è che è come da Ciduzzi, i babbi, chi sa i canali, i passeri. Chi sei pappagallo che parla, e io ci dico buongiorno, e io a mia madre risponde, cosa ci insegna a parlare. Ci dici buongiorno, sì. Serafino, buongiorno. Niente, non mi vuole rispondere, se no che si fece da antipatia. Buongiorno. Sai che ho visto mentre passava a casa di mano io da sotto? Visti a Bernardino Pastore. Armandino. Bravo, Bernardino signore. Armandino Pastore, quanti anni passati? Ero tozzito. Sì, stavo parlando di tanti anni fa. Non ci maritavo. E che mi interessa a me? Allora io mi dissi, che si è riudato di nuovo, mi dice, voglio vedere. Allora io ebbi una pensata. E non mi dai a mangiare qua a casa. Non mi dai a mangiare qua? Ti dispiace? Mia, non mi fa né cauro né fritto. Mangiamo magari qui. Vabbè, mi vai da banna, va. Ci ha insegnato a fare, va, chi su momento su proletto. Maria, buongiorno Serafino, va, buongiorno. Ci mancava solo un pappaiato in questa casa. Signorozza, lei a stare tranquilla, tanto sto pappaiato, ma sto ciglione e muore e ve ne liberate. Ma sentite, scusa Peppino, ma i pappaiati non mangiano cozzole, non ci sparano, non vanno a guerra, ma facciamoli campare più stai questi pappaiati. Ma secondo lei i pappaiati sono meglio dei cristiani? No. Mamma mia. Ma meglio ne facevi i conti, va, Sì, allora io pigliai appunti, a fine rondi si passo e facciamo il salto, va bene? Avanti. Sempre se ci cambiamo, signoruzza, volendo a dire. Guarda, figlio Spirito Santo. Avanti, me ne stai. Una malarinata, non ci posso pensare. La salute, ne vediamo presto. Sì. Che cosa siamo Sulla faccia della terra. Sì, ciao Peppino, ciao. Cristina! Chiamasta solo? No! Ma con ne vieni qua! Mi chiamaste? Vieni qua, ascolta, io ora stai scendendo mi vai alla chiesa, perché ci prometti a mamma che ci faceva dire una messa giovedì, va bene? Bravo, non ti ricordi tanto perché io stai cucinando, perché oggi viene a mangiare Pasqualino mio. E ora fate una risata tu, non sento che viene a mangiare oggi con noi altri. No. Armandino Pastore.
Armandino Pastore? Allora? Ma per davvero? Sì. E non mi dicevo che so. No, buongiorno Bernardo, non vi davo capo. Marci, Margherita, ti chiassimo due piccioni con una fava? Ti maridassi magari tu la Ma sola? quando mai? Se mi voleva maritare, mi maritava tanto. Ah, mamma non posso perché disse che prima stava a maritare Bernardo, perciò finivo ora così. Giusto, hai ragione. E va bene, va. Ti fatti tu, era che Gianni? Vai a completare certo, vai. Margherituccia! Senta solo, ma i soldi perduti, cucchiassi di mia? Non ti preoccupare che stai cucchiando, stai tranquilla. Grazie solo, mamma aveva ragione, come avessimo fatto senza ritiro solo? La salsa sopra fuoco si sta pigliando! Ma lupi mia, Pasqualina, che stavo senza ragù! Allora con l'acqua, con poco di acqua. Ma senti, ma perché stiamo facendo ragù che è domenica? Ma Margherituccia, e oggi tu scordasti che è il mio compleanno? Ah no, feci finta! Certo! Mi raccomando, Pasqualino mio, non lasciarili, perché a non poi chi tu scopri quando hai anni hai io. Ma certo, che tu pensa che hai 20 anni? Ma vai a Margherita! Avanti, me ne stai iendo io. Mamma, stai facendo tutto quello che dici tu, ora ti vai a prenotare a messa, va bene? Ciao mamma, ciao. Vieni qua Giannina, vieni qua. Non mi voglio fare sentire di tuo marito. Ma chi c'è, mamma? A mia chiste non mi condono giusta. Io qua sento feto da bruciato. Secondo me sotto c'è qualche imbroglio. Oh mamma, non ti fissare però, dai. Aspetta un minuto, aspetta. Cristina! Per favore una tazza di caffè? Ma quando mai Margherita vuole la cameriera? Per mia sta carusa ammuccia qualche cosa. Effettivamente pure a me sembra strano. Ma che potevi abbracciare? Gesù, ma chi è precisa a buon'arma di dosoggira? Una cosa proprio impressionante. Mamma, ma non potessi essere una sosia? Ah, sosia, a mocca. Perché? Non esiste il sosia. Giannina, levate da testa sto fatto da società. A me non mi conduce giusta. A mia per fissa la mi ci pigliano. Serafino, ora sta giocando carne, non ti muovi, che ora papà sta canta bello connetto. Ma ha giocato da volare, E voi chi ci fate, cara? Ma perché ti dispiace? Ma chi venite a stare, cara, a mia casa? Sì, e stanotte rommo cottia. Scansatene. Stava scherzando, non ti preoccupare. Poi lo faccio parlare, vedremo chi posso scoprire. Bernardino, senti una cosa. Tu sono Margherita. Sai se sta cameriera, che si pigliava a sta cameriera, ma sai se è di qua o di un altro paese? Cameriera, io faccio una cosa sola. Una cosa sappi. Forza dimmilla. Sono minuto volendo bar, aspetto i connetti e Serafina resta molti fame. Secondo voi chi è? Menziano o menziano? Solo l'unici Bernardino. L'unici solo. Secondo me chi tu sape qualcosa e non vuole parlare. A me non mi conta giusta manco io. A nascere come fa fissa. A nascere? Quando nasci? E che fa? Usciamo per non pagare un dazio. E perché? Ora per nascere sapeva Rudazio. Vabbè sì, Bernardino tu a me per fissa non mi ci pigli, capisci? Non mi ci pigli! Lo saccio. Mamma, però non insistere troppo nel chiedere, qua c'è già la guerra! Come a guerra? A guerra scoppiamo, guerra ca? Bernardino, scoppiamo a guerra! A guerra! Allora, nel mio Carmelo, chi ha picchiato il giornale? A guerra! Sta attenta come pesciata! Mamma però, chi è scemo sì, ma forza di insistere, poi tu capisci. Ecco caffè. Vieni qua, mettilo qua, grazie, ma tale quale precisa. Chi c'è signora? Picchi tagliati? No, niente, una cosa mia. Senti, ma tu come ti chiami? Lauretta. Lauretta, chi tu sapemo? Ma di cognome come fai? Ah, cognome. Cazzi mia. Ah, quando è spiritosa, si chiama cazza mia! Chi sta mi fa mangiare un figo da mia? E tua mamma come si chiama? Antonietta.
E Antonietta come? Strega. A cui? A nudo. Diceva mia mamma, si chiama Antonietta Strega. Sì, strega, come il liquore, strega, come strega. il liquore. Come le cuore. E le caggia, vi fanno un favore. Mettete su questo ritratto, fammi vedere una cosa. Madonna mia, è tale e quale, tale e quale. Ma tu dateci l'indirizzo. Lauretta, ma la tua famiglia dove abita? A mamma o Camposanto e papà via Regina Elisabetta. A via Regina Elisabetta, dove si trova sta via? A Sydney. Une. In Australia. Ciavaghi a gioco. Ma non hai altri parenti? Sì, una zia e un nonno. Ah, finalmente c'è qualcuno. E dove stanno di casa? A zia Mischinetto un manicomio. Non hanno? Poco spizio dei sordomuti. Ah, che bella famiglia che io questa picciotta. Così. Vai a rapidi. Varrape. A me non mi contano Chi è venuto? Io sono a Banello una volta. Eh sì, ci arrapere la cazzo mia che avete in casa. Io hai una cazzina in casa? A cameriera, che fa? Non sai che si chiama così? No, io so solo che si chiama Lauretta. Lauretta! Chi è venuto, Lauretta? È l'idraulico, donna Cristina. Agostino, sempre per servirvi, signore. Figlio, ma sì, mago! A ieri vinisti pendenti, ma oggi appena vero abbiamo un lavandino induppato. Sì, profetati. Signora, si sa, i lavandini si induppano, io ogni mattina vanno, signora, ce l'avete induppato oggi? Sopra 10 casi, 5 hanno lavandino induppato. Chi volete? Amo accampare. Meno male che non trovo il bicchiere. Io esci in un momento, Cristina. Hai a dire all'anagrafe, mi voglio infurbare che succede con su schiste, va bene? Va bene. Mamma, ti accompagno pure io alla fermata dell'autobus, che anche io a che fare. Mettiamo un cappotto. Ciao. Lauretta, figlia, accompagna sto giovanotto in cucina e ci fai vedere un lavandino induppato. Va bene. Finalmente potevo stare un po' assieme per il caso. Lassi, mica sui signori di ieri, mi manna di sta casa. Ma è così tinto davvero, chi so? È severo assai. Senti, poi noi come eravamo rimasti, che tu pigliavi servizio in sta casa, ogni tanto induppavi il lavandino, mi facevi chiamare e non accendevi. Invece ieri vinni qua, tu non c'eri e non c'era manco il lavandino induppato. È che l'autobus ha trovato traffico e quindi ho fatto tardi. E va bene, cioè, ti perdono. Senti una cosa, come l'hai induppato questo lavandino oggi? Ci misi una cravatta in scarico. Brava, affari sempre così, tu induppi e io stuppo. Io un duppo. E io stuppo, così ne vediamo sempre. Ripetilo perché secondo me hanno capito. Io un duppo. E io stuppo, brava. Cristina, la moglie ne scivo? Si finisce questo maggio. E la cameriera? La cameriera. No, perché non c'ho più la mia cravatta di grigio perla, sai che è bella. Questi che sapone e misa. E fai una cosa, spingetti, io in cucina che c'è un staglino. Io sai che essere mia moglie non è piaciuto che non la voglio più. No, che fai là, zitto? Ora che c'è forza. Ehi già! No. La signora Titina, la vuole una testa raggi, una gran camurria, come puoi essere ogni giorno sempre una cosa. Titina, ciasi, figlia, ciasi. Vieni qua, permesso? Settiti qua. Dai ora tuo figliolaggio. Settiti. Ma che si legge? Un giornale su te sopra? No, niente, ieri era addestrato. Che ne puso? E perché avesse chiesto ne puso? Allora faceste la pace, marito e moglie. E lei che ne sa se ne moglie? Che ne saccio? Ma su se tu spassori tutto palazzo, tutte noi. Poi, quando non fanno niente di interessante nella televisione, mi mettiamo caricchi indappata al muro e sentiamo tutte cose. Ma non facciamo però perché siamo gente che solo fare che fare l'altro. No, non l'avevo pensato completamente. Voi fate voci e noi ci sentiamo tutte cose. Sì, carichi in casa andò al muro. Vabbè, ma che non nasce spontaneo? Sì. A Cussino ci stiamo attenti, sul pecetto, su per caso va visto a sciorbiare, su per caso va visto a ammazzare, su per caso qualcuno... Ma quando cosa da fare succede in questa casa, signora? Ma poi che colpa mia? Sui muri parlano fatti ricattavellina. C'è che colpa solo? Una magari che non vuole sentire,
sente giustizia. Già, la coppa di mura, E poi io, do baccone era in cucina. Eh? E non mi la vostra cucina. Perciò sapete magari che mangiamo. No. Chi mangiate no. Però, Però, un minuto fa, visti. che per questo? Niente. No, quale niente, niente. meglio che non vi riponente. No, guarda a parare, che niente. Che per questo non me lo fa? Vista la vostra cameriera che si passava con Giovanotto. Giuseppe Maria! Matti, che fu? E hai uscito, hai tirato bene. Cazzato, te sei tu Sara. Che Sara? Ah, da così si dice, chi mi sa, dai, vedi là. Grazie. Grazie figlia, è sempre una cosa domani. E un coppo puddisino, un coppo lotto, un coppo l'aglia, ci vabbè, quando facciamo qualcosa faccio venite in mia. No, figlia, non c'è una giovanendi, perché noi oggi così ne cattiamo. Va bene, salutiamo. Salutiamo. Lauretta! Umanni. Ma che te andasti in cucina, figlia? No. Vedi che sa polizia in bagno. Ah, sì, vai a fare un bagno. Sì. Vai a fare un bagno. Finalmente posso comandare magari io a qualcuno. Che soddisfazione! Avanti, poi riesci da troppo, che mi stai, mano? Ma che Io magari per uso, quale mano? Ma che cosa feci? Perché tu cambiare un italiano, capisco? Non lo vuoi toccare. Ma si può sapere che cosa feci? Te l'hai caita? C'è il suo consentimento. In che senso? Che significa? È Ma possibile? io sono zitto. Tu, a questo combinato? Ma perché non mi sta tagliando? Mi scusi. E la famiglia, sapete? Ma quale famiglia? Chi te non c'aveva nudo? So macci mosse e so pacci è un pezzo di cosa fiducia, no? E tu che mi sai che so faccio un pezzo di cosa fittosa? Taliassi, non parliamo di so pacci perché la vista chiave inglese, se la viste avanti e ce l'assi in coppo come un mazzassi. Abbandonavo a maccia e figlia e non si fece avere di più. Cosa sai chiave inglese? Comunque certe cose io a mia casa non li consento, va bene? Senta, Guarda, ma non è che lei è un po' geloso? geloso io devo. Sì, E da Carusa che poi può essere figlia, qual è geloso? si sa come vanno queste cose, E che come mettete i camerieri in un piatto che do anziano, da lei sono giovane, così, è un passaggio di qua, un passaggio di là, è una carizza di qua, è una carizza di là. Senti, scrianzato, cerca di dire prima che dire tu mano. Io lo faccio licenziare, ora lo faccio. Ah sì, e fa la licenziare cerca di dire. Aspetta, prima mi appavare a stuppata. Ah, magari dai poi la stuppata. In promozione questo mese 10.000 lire a stuppata. Ah, faccio la stuppata. Ma te aiuti lui. Erano su che io non c'è bene ricco, che ti Natalia, sto vecchio vizioso. Oh, vecchio, poi vuole dietro che scala. Aspetta, non Chi era? salire. Perché, che fu? Che se tu poi la scarabaglia. E niente, parla domani mi chiama a Nau. Ah, perché Pozzo di stare. Bravo. mangiare che fare che te ne voglio. Taliassi l'ora legale, mi scusate, buttare l'orologio avanti, ho ancora un'ora in più. Bravo. E allora dai a Ciasi, seconda porta a destra. E c'è la cameriera che tu fa venire. Io sogno in cucina, se avete bisogno mi chiamate. Ma come pare chi sta Un signori Ranni. Niente, tu facci. Però spinci devi dire che io sempre se sale occhio, Sì, Occhio che non la non vi ne fai. approfittate che siete in vecchio. E poi a questo vecchio. Occhio, non ti metti in mano perché allora. Ah sì, me la stava scantussupata. E c'è cadere, va bene, No, ora invece resta. No. Ora resta per piacere mio. Sì, Giannino, no, stiamo parlando di soldi, io c'ho poco da picchiare. E ci lavorare un doppato, non che qua. Domani chiama uno che poi è un amico mio, fa gratis. No, la vasca mi serve ora. Sogno tutta sudata e vorrei farmi un bagno. Quando è possibile? Ah, sentiste la mia moglie? La vasca ci serve ora, subito, spicciti la cosa poi, no? Spicciti non si può dire. Stuppare le vasche, caro amico mio, è una cosa molto complicata. Sì, ci vuole tempo che ci vuole. Io sono molto scrupoloso. E qualunque cosa vi serva, c'è la cameriera a vostra completa disposizione. Non ho alcun dubbio, signora. Andate. Grazie. Ancora non ne metti in mano, Mi piglio sto passaggio e poi mi fa uno magari. E così siamo gelosi della servetta? Oh, io, geloso. Ma che stai dicendo, Giannina? E io mi sono mai preso confidenza io con Lauretta, mai. E come puoi dire certe cose? Scusa un attimo. Lauretta! Giovanni! Passa a capanna che devi dire una cosa. Ora non posso lasciare! Come ora non puoi lasciare? No, non può lasciare. Vai!
fai schifo, vecchio porco! No, oggi tutto è per vecchio, mi piglio. Ma Giannina! Giannina! Apri, Giannina, apri! Che sta succedendo un'altra volta? Ma chiarita, chissà, c'è mia moglie, non sta in Lauretta, non ci stai capendo. Ma se fai una cosa, chiama Lauretta che non paglia, fallo escere. Chiama Lauretta. Giannina, fa mangiare, Giannina! Chi c'è? Chi volete? Stava scopando! Oh, Carusidda, piano con le parole, un poco di rispetto. Ma perché? Chi dissi? Niente, lasciamo perdere. Zia, ma la zia Cristina e lo zio Bernardo lo sanno chi sono io? Perché io non so come mi devo comportare. Non sanno niente, perché a zia Cristina tu sai chi racconta tutto a tutto pare. E Bernardo. Basta! Fai il paese, capisci? Che non Ma lascia stare, ma magari da Carusa per un po' di ragioni però, figlio. Non te la faccio Tu però dietro so! Io ora figlio e ammazzo. No, muta, chi chiami papà Caincia? Ma che fu? Niente, sbriciolate d'amore sono. No? Prima mangiamo, perché a noi i piatti poi non abbastano, E comunque, io conosco un segreto e non te lo voglio dire. E che segreto conosci tu? Sarà il mio asso nella manica quando andrò dall'avvocato. L'avvocato? E che ci dici tu all'avvocato? Sentiamo. Peppino, Tu? Io? sei Sogno? padre! Ma ci scopri un uomo. E tu come sai? Come io so? Ma se basta! Ma ci scopri un tutto cose, Peppino, giurissimo. Io non sicuro. Come facevo ora? Senti, io ora mi sono deciso. Guarda, il Jainza è il secondo tutte cose. Come finisce il secondo? Certo, perché io parlare felici è fatto per l'amici, no? Bravo! Io voglio stare sempre con mia figlia, sempre. Ma dai, a chi si vissero felici e contenti? Ma Non piangere così, non piangere. Non piace. Si mossa una zia. Una Chi è? No, una zia in America ci mossa. Sì, una zia in America ci mossa. Ma senti, ma che sta succedendo? Sto signore lo sa. Che sta succedendo? Facitemi la sapere, magari a mia che non capisco niente io. Senti una cosa, dammi tu ora. Mi stai chiedendo, cosa Secondo stai chiamando? tutte cose si ammazza. Cosa sta chiamando? Voi non vi muovete che avevo bisogno di nuovo. No, io me ne stai scappando. Vabbè, ogni vai. A cercare no. Ma tu perché che si femmina? Senti, io me ne stai a casa, Certo, ti ne vai a tassetto. Aspetto che chi so ammazza sua moglie, mi piglia la chiave e me ne vai. Vabbè, mi ne vai io. Permesso? Avanti. Buongiorno. Buongiorno a lei. Otto Tasiri. Oh, signor Maggiore. Buongiorno. Buongiorno. È permesso? Sì. E io domando sempre il permesso quando c'è la casa che c'è in estraneo. Certo, domando permesso per trasere la sua casa? Certo, perché per fare un malalucato per trasere la mia casa. E poi io non posso avere il permesso, tanto per andare il permesso. No, non si dia. Non mi si dice, che questo lucilone, le cose come stanno yendo. Ma perché che sta succedendo, signor Maggiore? Come stanno yendo, cose non sai niente. No. Benedetta ignoranza. Piava, guerra. Ma, signor Maggiore, ma che è un registro, un giornale? Scongiurato, chi sei Topolino? Non è che non ce n'è cose scritte di guerra. Chi sei Topolino? Signor Maggiore? Ma leggete Topolino? No, io veramente mi taglio i fiori. E allora come si è visto? La gente non sa niente. Certo, lei nello Stato Maggiore ha giustamente informazioni preferenziali. Signor Maggiore, la posso chiedere una cortesia? Per favore, non mi facessi battere la fronte, mi facessi una raccomandazione. Chi si mi pigliava per l'onorevole Bustarella? Signor Maggiore, io ho una famiglia super spade, non posso battere a guerra, mannaggia miseria, non posso battere a guerra, signor Maggiore. Sai che perché a guerra, sperimentare io. E che scogliuto di gente, si devono Sì. io sono nervoso, si tu bella la lega, a chi fa pare che si firma un batto assodato. Ma che è successo? Cristina, piava a guerra. Madonna mia! La gente non sa niente. Ma cosa ne sapia? Un gran segreto mi conferavo tornare a chiedere. Vai a Bernardino! Come vai? E ahí già cucciurisse! Perché mi pigliavo per fissare? A mia? Bernardino, secondo me tu da un sammaritano! Sì, come sai, che mai sai? Io mi sono imbazzuta tu. Ma perché? Io ora non mi marito magari! Ma è bello! E poi fa bene un matrimonio! è bello. Certo! Io mi potessi maritare. Però
le mie condizioni. Ah, femmina che sei che sei bella, chissà come a Sofia Loren, come a Laura Trosce, che soldi, la bella Casalanni. E allora forse ci potessi cominciare a pensare. Figlio, sì, di poche pretese. Ma ascoltami, ora ci penso io a te. Dai, cerco io una bella mucchiere, non ti preoccupare. Sta pensando che mai a maritare e poi io volessi capire come avessi a maritare io. Non posso fare. Io sogno qua. Ho capito, abissate siamo. Qualcuno può te lasciare la porta aperta? Sì. Posso fare un stagnino. Ma che si fanno veramente i tesoro per combinare la cosa, mi piacciono le imboscate. C'è la porta aperta. Chi c'è? Io capii tutto cose. E che capisti? Capii che un matrimonio non è cosa buona. Ah, ma che vuoi dire? Che voglio dire? Non l'avete visto a Giannina con Peppino? Su come un cane, atta, s'acchiappo da mattina a sera. Vedi, scopriste magari tu. Già, te ne donaste magari tu. Certo. Queste parole che dicisti, io ti dassi il vasone. Vasone, che è? Quale vasone? Ma con tutto cosa? No, guarda tutto qua, non mi devo puddicino al sole, per cortesia. Ma che sono queste pollicine? Che sono queste pollicine? Io non voglio maritare, non voglio fare niente. Ma cosa vuole maritare? Che fai? Ecco lei. Vediamo che ora è. E menziono a mezzanotte io non so ci va. Vabbè. E chissà chi vuole venire. Bene qua, non c'è nudo. Non c'è. Vieni qua che ti voglio abbracciare. Sta venuta lì mia capo, disse passare alla cameriera. La cameriera? Sì. Ma io proprio di cazzi mia ti voglio parlare. Guarda, ringrazio per la confidenza, ma io ti fatti vostri, non voglio sapere niente, alla scapa non li vuole. Ma vieni qua, vieni qua. Che vengo qua all'aschi, non mi devo puddicino solo. Ma che sono? Oh, non parlare da ricchi, io non voglio niente. Senti, Bernardino, perché io voglio scommigliare qualche cosa. No, ma che c'è? Non scommigliassi niente, mi stai scappando dalla casa. A me ho voluto buttarmi, mi veniva a passare con Serafino. Scemo capivo tutte cose. Io tutto cose capire, esattamente, tu capire tutto cose. Ah, e allora perché sto per spui? Per non parlare? Non parlare. Bene. Bene. Ah, che possono venire cristiani per passare. Madonna, queste cristiane. Io quando mi metto una cosa nella testa mi la faccio sempre. Oh, non mi devo bullettini o soli, puddicino solo per Bernardino, con mia non ci può nudo. Io saccio. Io a mia nudo mi fa fissa, lo capisti? Ma io che ci posso fare? E qui è? E che ne saccio qui? Io ho chiuso. Aggiungi un posto a tavola che c'è Pasquale in più. Hai visto? Hai visto? Basta, andiamo anche io, basta, vincila! Cosa sta chiave? Delinquente! Assassino! Io ti denuncio! Che pensa fa questa televisione? Ma quale televisione? Questa è mia figlia, Curnerone! Cosa sta chiave presso un uomo? No! Caso! Ma levate di mezzo! Venite voi, sì, si stanno ammazzando una vita morta! E non se l'ave su chiuserincia! Aprite! Polizia! Via, polizia! Chi l'ha spaddata? La spaddata! Io e la Johnson dalla Spagna, ma che vuol dire? Stanno da bene. Ma ci faccio... Maronna, faccio voi, Maronna. Ma non mi potevi venire, bene, ma è gioia mia! Ma facci interessante a tutto noi! Margherita! E Ginda, perché se mi disse tu sei padre? Ah, e su due! Come due? No, dico potessero essere due gemelli! Certo, due ma gemelli. facci le gemelle là, vedi? La tavola è pronta? Ah, ma da mangiare, Margherita, un attimo, perché stai a parlare? Voi due settatevi. Stai a dire una cosa che interessa a tutta la famiglia. Buono, guarda, c'ha domani la mia mano. Io sogno femmina di munno e hai avuto due mariti. Io sto cercando te. A mia non mi facete, fui al municipio. Magari un bagno di tavolo di sto Sto cazzo mia e standoniette a sega non esistono. E cosa? Come no, magari testimoni. Ah, lo sai? No. Su, pace e alla mancia da vostra cameriera. Ah sì?
Amorino, va. No, Andiamo. un attimo, aspettatevi, questa cosa a mie figlie ci interessa. Ah, basta. E allora? Sto parlando di mia. Margherita, Moto state tu. io hai capito tutte cose. Ah sì? Magari io. E chi capisco tu? A cammarera non è cammarera. Ah, sarà qualche agente dell'FBI che sta scoprendo qualche segreto militare, forse. Margherita, certe rassomiglianze troppo uguali, parlano chiaro. A Carusa è precisa a buon'arma di vostra mamma. E che ti venga tu? E io- Aspettati che molto probabilmente c'è un matrimonio che può fallire. No, fallisci sicuro. Senti, devo stare muto, fatemi da panna a mangiare i maccheroni. No. Scusate, di quale matrimonio state parlando? L'unico matrimonio che interessa a me. Stai venendo a me. Te ne vuoi dire da panna? Ma state parlando di miei frati? Stai parlando proprio di tuo frate. Stai venendo? Senti, da panna ti ne chiedo, vai a mangiare. E allora? Che vuoi fare? Che va a fare? Stai Ma parlando che? Non venite a mangiare, i maccherini sono a Un tavola. attimo, ma prima hai a parlare chiaro. Prima hai a parlare chiaro. Tu non mi voglio maritare. Lo capiamo, vattene da panna. Margherita, da Carusa, così precisa la vostra mamma, è figlia di uno o altri. È figlia di uno di noi altri? Non mi temo muticino solo che io figli non hai. E lo sapete che penso io? No! Come no? No, dico, Margherita solo, per favore. Mamma, aiutami, mamma. Ma con cosa parlando? No, niente, così meglio. E per una visione. E Pippino, Dimmi, a mamma mi disse che tu hai a fare. che a fare? Hai a confessare. E allora ci penso io. Ebbene sì, io sono... È lo zio della ragazza, Lauretta, è figlia mia. La nipote non sapeva. E Benedino ti dà zio. E allora perché sto a portare a qua? Certo che la va a stare a mezza strada. Svergognata, disonore della famiglia! Ora ce la succurre una sera. No, vero Peppino, hai ragione. Qui è un pazzo, qui è un pazzo, che non ti ammazzare. Ma perché volete fare? Un delitto d'onore a st'età volete fare? No, Benedino finisce, la moglie, la Chi finisce, chi fa ricenno? Guarda, i frati e non ce ne allontani di mano di sangue! Mi sembra che sto sceneggiata, figlio mio, basta! Scusate, vero? Ma i maccheroni si stanno incoppolando! E lasciatemi incoppolati! Che noi abbiamo altre cose che fare, che devo fare un omicidio, papà! O figli mi fanno un cappotto! Avanti, forza! Invece, un pazzo, qui è un pazzo che voglio sapere! Paci, Vergognato! Ora, un attimo! Ma scusate, ma chi mi hanno dato pannato che mangiai ieri? Ma si tratta di Paci! Io in Paci mica è una fisseria! Paci è una cosa importante! E quando io un giorno sarò da Paci? Paci! La cosa bella! No, anzi, si conosce ciao. Chi si su i gocce per fare mio rompere la mia? Fetosa magari tu. Ecco. Mi volevo fare a dormire proprio ora che hai a fare un omicidio. Oh, ma dire quello parte, Voglio sapere ora Muruotto! Bene, sarà uno di passaggio, che manco solo vuota. Cacetta aveva Lucanna io adesso! Un pazzo! Che si io, citofono! Ora! Avete ora che sto io, aspetta che Muruotto è Armandino Pastore! Armandino Pastore! Signori, cosa faccio d'ancinetto? Tutte di carne e ossa siamo fatti, caro fratello! Un attimino, Cristiana da sotto sta parlando, dice che poi è chiara. E io qua l'aspetto! Scusate, vero? Tanto per sapere, ma chi sarebbe questo Armandino Pastore? Ecco, e uccideme solo quelle era Carusa giovanetta, sì, Sì, perché noi quando ero unico mi stavo massemi, è successo che andava a succedere, ora Pippino quando io a Chiana comincia a parlare sola, tu picchia tutti i vari potti da panna, va bene? Certo, Perché la casa sapini,
c'è caccaetto. Ah, sa sapete che due delinquenti fossi vinni per legittimare sa figlia, e lo sapete, magari ne matatamo, non è che... Armati! Figlia, ma cosa sta dicendo questa donna? Un'arma, datemi un'arma che dai a ammazzare. Ma potevi dire che era parrito? Oh, è figura mia! Oh, buon Dio! Ma se una voce di questa giungesse alla curia, ma io mi spoglio e mi uccido! Ammazzo io l'istuto! Padre... Ma non mi chiamate con questo nome! Ma mi fate sentire veramente di avere una figlia! Oh santo Dio! Ma come ci buttavo da sta casa stamattina? Uriavolo! Sì, appare essere un diavolo! padre, io non sapevo che voi eravate padre! Ma cosa dite? Io sono padre nel vero senso più puro della parola! Io sono padre di tante figliole! Ah, navi auge allora! Ma certo! Tutte le figliole della mia parrocchia! Però, signor prete, io vai a dare una spiegazione, perché sapete, siccome io sono madre di una figlia che non aveva pace, ecco. Come? Ma che il padre non c'è, va, non... Lei è madre di una figlia di cui non conosce il padre! Ecco! Ma vedi che cose? Va bene, possono essere... Ho capito, ci sono solo 3 possibilità. Sì. Si tratta di un'inseminazione artificiale. No, sì. no, quale artificiale? Ah no? No. Ah, non è questo. E allora ho capito. Si tratta di una adozione. No, quale adozione? Un padre era un delinquente, va. Delinquente? Ah, allora tutto è chiaro. Ho capito tutto. Subiste una violenza. Ma quando maestro non ci avrà un puta faccia. Ho capito, non capisci niente chi sono. Ma scusate, ma che mi volete fare a capire? Che si tratta di un miracolo? No, quale miracolo? È che il padre non c'è, non lo conosco. Oh signore! E allora ha fatto il vostro nome per la faccia, capite? Per la faccia? E perché chi hai una faccia di delinquente io? No, dico per salvare la faccia. Ah, va bene, ma io comunque non lo voglio sapere. Non mi interessa. D'altro canto non sono venuto qua per confessare nessuno. Diciamo che questa figlia l'avete covata dentro l'uovo, va? l'uovo! Che viene a dire che insomma non ne voglio parlare su fatti me, va, chi so viene a dire? Sì, ma benedetto Dio, io posso anche capire. Ma dico, ma perché fare il mio nome? Perché dire che il gallo sono stato io? E perché io non avevo altri galli nel Ma pollaio? che sta dicendo, signore? Volevo dire non avevo altri nomi, perché voi volete quando ero coniglio, noi oggi stavamo assieme, no? Signora, si calmi, non parli di questo, soprassediamo. Ma io avevo 15 anni! Capisco. Ma Tornavo a scusate, capire. ma Caruso quanti anni avete? La mia origine. Fossi 16 anni, 17. E allora che i conti non tornano? Ah no? A Carusa Margherita quando fu aveva 15 anni. A Carusa ora ne ha 16. E com'è possibile sto fatto? Giusto dice la signora. Perché se così fosse, a conti fatti, voi avreste dovuto portare avanti una gravidanza di almeno 20 anni. 20 anni! E stavolta non l'aveva vista, chi l'aveva bucciata e non l'aveva visto niente. E molto state, la saprare noi operati. Comunque, da tutto questo, una cosa è sicura. Io, come la moglie di Cesare, devo essere e sono al di sopra di ogni sospetto. Ma comunque io ero venuto qua per mangiare, ma mi passavo magari un petito. E io adesso me ne vado perché, come dire, sono anche un po' Incazzato? Oh, e che sono queste parole in mia presenza? Diciamo che sono un poco ingarrabbiato, ecco. Ingarrabbiato si può dire. Sì, si può dire. La pace sia con voi. E con il tuo spirito. Ma caro se restare avevo. Ogni sua chi mali pans,
Ci potete sciogliere lo stomaco. La punta della lingua, ma no! Cioè, sta bene, non lo rischi neanche che non sta a poter più mangiare. Scindicare sto tangana, la prima isola. Mio. Le benedico tutti, sia lodato Gesù Cristo! Siamo dati. Avanti, Margherita, chiudiamo sto libro. Guastato padre, quello padre nostro non interessa, non basta madre, dico bene? Benissimo, su fatti me. Scusate, vero, intervengo perché ormai sono di famiglia, ma questa ragazza in questione chi sarebbe? Gesù, ma la cameriera, ma perché non vi dite che tale e qua la nonna? La cameriera che è tale qua la nonna, che facetemi vedere? Gesù vero io, ma è precisa. Io mi avevo fissato che la Carusa è la figlia di Peppino. A me? Ma guarda, che state mucchiando a me? No, io non l'ho conosciuto mai. No, gioco ci vuole. Io guarda, sto ancora parlando, domani picchia la faccio licenziare. Peppino, ma che stai dicendo? Tu stai rinuddando di cui è figlia Carusa? Margherita, per favore, non usaccio di cui È figlia mia, che tu cornuto risopazzo, non l'ha vista mai e non l'ha dichiarato mai. Ma madre c'è della sottoscritta. Bravo. Ecco. E allora, cara cognata, vuol dire che ti prendi tua figlia e te ne vai a stare in un'altra casa. E un neniniemo sotto la chiera marina? Tu sei d'accordo, vero? Tanto la casa è tua. Sì, certo, sono d'accordo. Ma caro Filisteo. Margherita, ma capisci? Ma ora mia moglie è incinta, aspetta un mio bambino. Ma tu devi capire anche me, io sono ragazza madre, dove ne devo andare? Sì, va bene, ma tu hai la mamma ogni volta che ti sostiene, hai l'anima della mamma che ti va appresso. E poi tu sei una donna in gamba, te la capirai sicuramente. E poi non ti preoccupare, io ti vengo a trovare, tu a trovare mia, ne vedremo sempre. Ma poi ora, con questo aspetto che sta Carusa, come si chiama? Lauretta. Appunto dico, Lauretta, potessi essere figlia mia, ma potremmo stare tutti in questa casa, tu Lauretta, mia moglie che aspetta. E comunque, il mio dovere di marito è quello di comportarmi in questa maniera. Grazie, amore. Prego. Eppure Bernardo. Oh, mi avevi promesso che si mandava in un ospizio. Mia ospizione. Ora si incazza buono. E tu ti effettuoso che non sia altro, Romolo e Remo, Caino e Albino e Giuda Carota, a mia fiducio, a me so io, che te hai cresciuto e tu mi vuoi mandare a me. Io faccio oggi voglio picchio, niente che spatti, Io mi devo chiedere solo, anzi io non ci vado più, mi vai vita e non mangio più in tale stanza. Non ci voglio dire ciclo, anzi Cristina, quanto è bello il piatto di pasta ancora con e lo faccio un sopranetto che chi sei la mia ultima cena. E brava, tanto facisti che ci arriniscisti, Cristina si marita, Bernardino se ne va a ospizio, io mi innovaio, ora è tutta la reggia per te. Ma che cosa volete da me? Io ho paura che faccio un figlio scemo! Ma no, Giannino, non sia mai, che stai Io dicendo? solo pensiero, già mi sento male! Ora ti senti male? E la moglie ti parla di cuori che nel letto di cuori. Mammina, vieni! Ma c'è tu, Valena? E dove la sussurra? Cuore di mamma! Mammina, come la può chiamare mammina? Si cucavo tutti i scappi e non volevi escere sotto i cubetti! Sta chiangendo come un piccerino! Niente, ora ci voglio io, ci Ma voglio. tieni, aspettate un momento che vi devo dire una cosa importante. E che mi ha da dire? Sentiamo. Cristina, cosa mi credi uno sprovveduto forse? Ma una cosa veloce perché io ho che fare, che mi ha da dire, va? Iaio, un tarlo che mi sta mangiando un cereretto e non se ne vuole ir completamente manco ammazzare. Sì, ho capito. Dicitemi che tu che mi ha da dire. Margherita, voi sapete che a me mi piace la verità. Sì, lo sapevo, giuro di dire la verità, tutta la verità, nient'altro che la verità. Pasquale, Ebbene, a Carusa
non è vostra figlia, Ma che siete pazzo? è figlia di Cristina. Ma che stai dicendo questo, Cristina? Ma che fa? Sta scherzando? Ma vedi che io m'avveleno! Ecco, a posto, chi sta s'avvelena? Chi non si taglia i vini? Io che faccio, ah? Mi imbicco con la coda ropanato. Ma scusate, la Carusa non è figlia di Peppino, Peppino non è Opazze, Bernardo manco. E allora si può sapere di cui è figlia sta Carusa? Di Cristina. Ma che sta dicendo? Ma che lei sta scherzando? Che mi pare che hai una faccia di uno che La scherza? figlia è mia. Tu capisci tu? Una verita somiglianza che mamma, una verita? Oh! E appunto perché sono Margherita? Appunto che? Margherita, non mi facete dire cose che io saccio e voi non sapete. Ma chi è che sa di chi so, ah? Parlate. Io mi stai facendo i miei interessi. Ma insomma, Quando voi non potete essere amati di sta Carusa, perché voi non siete figlia di donna assunta. Vostra madre non è vostra madre. ma che state scherzando? E che mi pare che la faccia di uno che scherza? Ma voi che ne sapete di sta storia, ah? Morisse Cristina. Cristina? Chi è sta storia? Cristina, i sanocchi, stai parlando con te, Cristina? Quando vostro padre si sposò con la qui presente donna assunta, aveva già una figlia che eravate voi e si fece promettere di tenervi in casa come una figlia, come patto matrimoniale. Ah, mamma? Non era mamma? Cristina, ma che ne sai tu? Rispondi! Margherita, che è vero? Io e Peppino l'abbiamo saputo sempre. Non riuscivo con papà per il matrimonio. Però sai, noi ti abbiamo voluto sempre bene. Maggi. Mi stai sentendo male? Ah, mamma. Non era mamma. Datemi un bicchiere di acqua che stai svenendo. Prego, bevete. Ah, mamma. Non era mamma. Ma come può essere? Ma che c'era? Ecco, ce ne sono di fuori di Bernardino. Margherita! Aspetta. Ora stai vedendo tutto di un'altra maniera. Ah, perché mi unghiava le bastonate? Che come erano pesanti i gemanti. E io che pensavo che era figlia preferita. Ah, perché mi faceva fare la cameriera? Ma cose dei pazzi, ma mia, magari morte mi hanno pigliata per fissa, magari morte. Muta state. Tu non sai come mi sento io. Io mi sento come uno che ha priato un santo per tutta la vita. Ci fa dire missi, i giuri, i preghiere. E poi all'improvviso ci dicono che questo santo non esiste. Male mi stai sentendo. Che sto sonnifero? Pasquale, Sì, sentite, non vi angustiate per Cristina è innocente. La Carusa è figlia di Peppino. Margherita, allora perché dicesti che era tua figlia? Capì che morisse la mamma, da pezza di la matrigna. Mi pigliavo per fissa fino all'8. C'è Pasquale, sei dormiscio! e lasciamo la ronda. Ora come ora è come se l'avessero unghiato a bastonate. A monenne da panna lasciamola riposare pure. Non è che Cristina.
Vattinni, pa chi t'ammazzo, molte buone non ne sì! Ma mi vuoi fare i canceri? Tu! Facci rintaglio che non hai altro. Tu a mia non mi veni niente, picchi ti permettisti di venire nei miei sogni, ti innaghiri! Io feci per aiutare i miei figli. E tu per aiutare i tuoi figli mi cullasti a mia? E Margherita fa chisso, e Margherita levi ci debita a Peppino, faccia dote a Cristina e fa maritare a Bernardo, e Margherita dici che Carusa è figlia tua, tu mi inguaiasti la vita! Ma i figli, sui figli. Sì, i figli sui figli, da stare muta. Io ne potevo abbandonare. Ah, certo, e mi cullasti a mia, mi cullasti. Ma io sogno che da che ti crescivo. Certo, sì, ma caro picuraro cresci pecore, picchi poi si mangia. Ma picchi, tu pensi che crescere una figlia, che non ti vieni figlia, e cosa rinenti? Una carusa figlia di l'amanti di tuo marito. Tu volessi frustrare ogni volta che ti venire avanti. Però poi da lì e dici, ma chi coppa la vita? E te son botti. Ma come te son botti? Come un dolore ti rendi che non ti fa dormire notti. È chiaro che qualche volta ti taccano i nervi e tu ci volessi tirare in pezzoloni, in una tombolata, tirare i capelli. Ma chi erano bastonati? Insomma, Margherita, tirami i conti. Ecco, tiravano. Se tu ti hai sacrificato per i miei figli, io magari mi hai sacrificato per te. Brava, sei ma pace. Statti buona, Margherita, non ci vengo più nei tuoi sogni. No, non ci avvenire più, non ci avvenire più, non ti voglio, vatenni, vatenni, vatenni! Vatenni, vatenni, non ti voglio avvenire più, non avvenire più, vatenni, ti innaghiere, vatenni! Che sono questo catuno? Ma che sono voi? Che è successo? A mamma non era mamma e Buiao ce l'ha saputo sempre e non mi ha detto mai niente. Margherita, ma l'abbiamo fatto un po' bene. No, poi bene, ci ha da mangiato tutti, va fatto comodo. Ora vi stai vedendo come siti veramente, siti come i bratti quando s'aggiuma luce nei casi vecchi. Ma Margherita, all'ufficio, quanti tempi, ne passavamo male. Avevamo l'acqua alla gola, avevamo più forza di fare queste cose. Ancora vai un d'orecchi. Margherita fallo pa mamma, fai a volontà mamma. Ma come mi potevo dire sapendo che non era mia madre, come? Ma perché io dicesti? Io dovresti in segreto. Cristina, se ho rivelato il fatto è per difendere la tua onorabilità. Va bene, non è successo niente. Non ha fatto niente. E allora perché avesse mai chiesto come i bratti? E perché? Che fanno i bratti? Non fanno niente i bratti. Non mozzicano, non pizzicano. Su animali innocenti. Ma stanno già fermi e ti fanno male solo la presenza. Picchi fanno schifo, donna Rachele. Fanno schifo. Peppino, io me ne vaio. Ma no. Io e Serafino li sta venendo volontari in da regione straniera. Margherita, io con Giannina, mentre eravamo già a banna, ne abbiamo discusso. Io ci ho visto tutte cose, ormai Giannina sa la verità. E abbiamo deciso di buon accordo che è stato tutto il caso. Tu, Bernardino, Serafino e che Lauretta lei se la crescerà come figlia sua. Ah no, a Carusa non può stare nella stessa da stessa casa ramacigna. Io mi porto Bernardo e Lauretta, se ne vengono con mia. Sì, Margherita, però la buttare magari a Serafino, E ne portiamo magari a Serafino. Margherita, a mamma! Ah no, a macigna resta qua.
la devo dire. Affinché appunto questo spettacolo abbia avuto questa scorrevolezza e grazie anche a chi ha collaborato dietro le quinte. E quindi un applauso per favore a Gresi Cosentino da sopra, dall'alto, con le luci, musiche e quant'altro, alla suggeritrice Santa Azzarelli, anche se non ne abbiamo, al direttore di scena Federico, tipo è delicato, dove sei? La rosa per Gresi, la rosa per Aurelio Motta, vi chiama giù un po' di roccolo che ce l'ha Massapo, che è un gentile rientro della famiglia del Liotro, un liotrino di tempi passati. Naturalmente a Marcello Lello che ha curato la regia insieme a Rosalba. Marcello, vai. Non mi dimentico nessuno? E allora un ringraziamento a voi stessi che ci sostenete e ci applaudite. Grazie. Ci vediamo alla prossima. Tutti si dice tanto più davvero. Grazie ancora. Stipanio.